Ecco, si desta la voce di Gubbio, col suono possente e la musica trascinante. Il battito antico si insinua ovunque e arriva anche là, nei cuori dove il silenzio è gridato. Per amare i ceri, viverne la gioia e la dirompenza, possono non servire la scalea e le occarine, quando basta lasciare che il cuore voli ad ali spiegate e si incontri con la disarmante tenerezza di volti estasiati, con i sorrisi timidi o impazienti di chi ha conosciuto un'altra faccia della vita. I ceri sono potenza, maestosità, emozioni forti, specie quando si inchinano all'altruismo, facendo dell'antico rito un linguaggio d'amore tra uomo e uomo. Ovunque si svolga, l'impetuosa sacralità della festa è sempre la stessa. Non conta il percorso e né le tappe. Uomini e ceraioli sono un'unica spalla per sopportare il peso del cero e un unico cuore per portare il peso della vita. È forse l'umano comporsi di mute e braccieri a spingere in vetta lo spirito vero di un ceraiolo, come a dire: dove non puoi arrivare tu, lo farò io, con te, per te.